I sogni svaniscono. Ogni mattina quelli della notte, ogni sera quelli che ci hanno accompagnato per tutta la giornata. Sono Roberto Carlone, racconto storie mescolando musiche, parole, fotografie e cinema d'animazione. Sto costruendo pian piano il mio teatro casa e questo è un altro mattoncino. I sogni. I sogni sono dei luoghi in cui ci rifugiamo, un mondo che ci inventiamo, i nostri più profondi desideri. I sogni ci muovono, ci spingono, si sovrappongono. Si tratta di emozioni, desideri, intensità. Ho creato una città costruita con tutti i miei sogni sovrapposti. Ho creato un mondo. Ho creato dei sentieri, a forza di frequentare alcuni sogni preferiti. Aperto delle vie che hanno creato nuovi sogni, continuando a crescere questa città. Vento, spine, alberi, foglie, foreste, brina, acqua, nuvole, voragini, deserti, il mare, un pescatore. Sento i sogni come immagini confuse, sfocate. Perché avvengono a occhi chiusi, in stato di incoscienza? Ma fotografo poco e di rado, però con profondità. Quando le vedo le foto, allora mi convinco che sono immagini che ho sognato, che ho già intravisto. Si tratta come un unisono che si ripresenta in un tempo differito e di cui la mia anima risuona. I sogni sono luoghi e momenti in cui sto bene, in cui mi abbandono. Quando scatto foto è uguale, mi lascio andare, prendo un respiro lungo e ancor meno le stampo, le foto. Acquistano così ancor più importanza. Ho la certezza che le lascio, le consegno a qualcuno, le carico di una forza in più. E non restano più sogni, ma diventano concreti, reali. Forse sono ormai gli ultimi sogni che si realizzano. E oggi, sono le mani che li toccano, le scorrono, tangibili, le passano in altre mani. Scandiscono altri occhi e insieme passano di vista in vista. E forse restano, forse diventano sogni per gli altri, di altri. Ce li passiamo i sogni. In questo caso sono contagiosi e finalmente ben venga il contagio, così non scappano. In fondo questo video è un modo per legare i sogni, non lasciargli svanire con la luce e con il tempo che scorre. Le foto. Posso contare le foglie di un bosco e perdere il conto e ricominciare partendo da un'altra foglia e perdermi ancora. Ero sulla numero 125 quando pensai di mettermi a cercare solo quelle di colore uguale, ma uguale, e creare una linea che li unisse tutti. Poi però scoprì che le forme si univano e creavano altre forme, agglomerati, macchie, pieni e vuoti. Pensai che erano come dei continenti o isole sovrapposte. Avrei voluto essere sulle più lontane, le più sfocate o trasparenti, le più vicine anche. Ero senza fiato. Avevo smesso di respirare. Lo avevo visto. Era un animale e saliva sui tronchi. Saltava di ramo in ramo al rallentatore e poi spariva. Poi ricomparve e si fermò, guardandosi intorno, e divenne pesante, così pesante che l'albero su cui era iniziò a piegarsi docilmente però. 20 alberi più in là ce n'era un altro uguale, ma più gentile di lui, e sembrava aspettare, senza alcuna fretta. Addirittura a un certo punto mi parve portasse i pugni ai fianchi e metteva fretta al primo a questo punto. Quando l'albero si piegò fino al ramo dove stava, si fermò. Il primo animale estrasse un accendino, l'altro una sigaretta. Si protese e se la fece accendere. Poi se ne accese una anche lui. Ecco chi creava tutta quella nebbia.
Andarono via, ognuno per la sua strada, saltellando di ramo in ramo. Non sono poi così tanto sicuro che fossero degli scoiattoli. Viviamo più o meno 23.725 tramonti e ogni giorno ce n'è uno, tutti diversi, inclusi anche quelli carichi di pioggia. Uno lo ricordo in particolare perché me ne ricordava un altro almeno 50 anni prima. Forse un ricordo un poco confuso, abbandonato, per questo sfocato, instabile, pronto ad andarsene. A volte i sogni sono troppo evidenti. Fiato, fiato, ci vuole tanto fiato per salire in vetta. Qualcuno arriva prima di te e allora tutto si staglia, diventa presente, definito, illuminato, uno stimolo. È il presente, un esempio. Mi sono sempre chiesto se l'orizzonte è un dato oggettivo, se è uguale per tutti, se è un dato scientifico, una formula matematica. E penso di sì. Però, dentro di me, ho la sensazione che per qualcuno è più lontano. Qualcuno vede una barca che è un poco più in là e qualcuno no. E non è una questione di occhi, di diotrie, è una questione più legata al respiro, a saper guardare più in là. Forse è una predisposizione. Bisognerebbe fare esercizi di orizzonte, una materia scolastica, obbligatoria. E questo non vuol dire obbligatoriamente guardare più lontano. Basta anche solo un poco più vicino. Poi c'era il Medioevo, un freddo, la brina, e vedevo più stretto. Però la forma dei cristalli riporta all'essenza della fragilità, come se il mondo fosse fatto di cristallo. Bello il suono del cristallo, comunque è delicato. Per questo viene la nebbia o la neve, per ovattare tutto e far risaltare solo le frequenze più croccanti. Inventarsi paesaggi, sentieri, uscite segrete, essere là dove si perde il tuo sguardo e sperare di ripercorrere le stesse strade, perché si amano, perché si ricerca, perché un'idea è inesorabile e passandoci ogni respiro della tua vita è scavare un percorso anche per gli altri. Tutto intorno è ricchezza e diversità. E stupore e respiro, ammutoliamo e lasciamo che sia. Difendiamo con forza. La vegetazione è la padrona del mondo. Vince anche la lava che brucia tutto. Spesso è il mare che ci guarda e sempre ci interroga se stiamo facendo quello che è giusto per essere parte di questo mondo, per lasciarci bruciare e permetterci di rinascere. Un sogno è salire in alto, è diventare vento, è una forma di vita più intensa e condensata, è forza e guida. I tappeti volanti esistono anche da noi, sono un poco più casalinghi, un poco più europei. E qui le tue braccia bambine ti lasciano andare al vento come propaggine appesa, solide, forti, inaspettatamente forti. I sogni sono esercizi di forza, segreti di potenza, propedeutica al volo. Vento e svaniscono, oppure spingono, quasi cantano. Quando guardi qualcosa a lungo, ti soffermi, ci entri dentro, ti perdi, allora quella può diventare una fotografia interiore. Luce e ombra si imprimono così forte sulla tua retina che attraverso il cervello ti restano impresse dentro, e non se ne vanno più. Basta risvegliarle. E forse erano già presenti, trasmesse da qualche antenato lontano, lontano, lontano.
Qualcuno, con una voce da lontano, profonda e anche un poco inquietante, diceva: vanno, vengono. Ma parlava dei sogni, delle nuvole, del vento o delle idee? I sogni e le idee non sempre hanno una forma. I rovi servono a fermargli i sogni. Gli indiani d'America credono negli acchiappasogni. Sono delle ragnatele gentili che le fanno restare tra di noi. Oppure, in alcuni casi, devono essere più aggressivi e puntuti per fermare i sogni più veloci. Lasciargli impigliare senza che si facciano male. Sempre bisogna avvicinarsi ad un cespuglio con attenta discrezione. Oppure si atterra in mondi impossibili che non esistono, lontani, vicini, illuminati da una luce che non è reale, così vicini come bene ci ha raccontato Calvino con la luna. Quasi quasi, con un salto o una scala, ci si riesce a salire a bordo. Ed è la luce che ci svela lo spesso e il sottile, che ci fa diventare meraviglioso e colorato insetto che si sa infiltrare tra le spighe. Possiamo andare a zig-zag e giocare all'infinito. Non ci sarà mai una mamma che ti richiama alla fine dei giochi. È vero, le fotografie mi permettono di perdermi e di entrare in un mondo reale ma più importante. Indago, grazie a loro. Vi dirò la verità, non so bene perché queste foto le ho catalogate come sogni. Forse perché sono tanto aperte e ci sono degli orizzonti aperti. Sta di fatto che le ho presentate in una mostra qualche anno fa. Nella mostra che definiscono come la più piccola del mondo. Si chiama Pub ed è a Portogruaro. E allora mi sono adeguato e le ho stampate più piccole che potevo. Poco più grandi di uno schermo, di un cellulare. Per non gridare, per non farli sfuggire. Ai sogni bisogna stare vicini, più vicini che si può, non disturbarli e lasciare che il loro respiro ci affascini. Ecco, questi erano i miei sogni. Se vi sono piaciuti, non esitate a dirmelo. Lasciate qui un commento, scrivete, io vi rispondo, così ne possiamo parlare tutti insieme. E se qualcosa vi è piaciuto in particolare, quindi per non perdervi tutte le novità, i nuovi video, gli altri racconti, iscrivetevi al canale, potete farlo, basta cliccare qua giù. E se volete fare ancora di più, ricevi la newsletter. E così sarai aggiornato per tutto quello che succede di nuovo dalle mie parti. Grazie per essere stato qui e ricorda, i sogni non sono sempre un incubo. Grazie ancora. Alla prossima.